Abbiamo parlato prima di un grande artista, di un uomo che io stimo tanto. In questi giorni ci sono state un sacco di chiacchiere, polemiche, secondo me inutili, neomelodici, no? Io sono orgoglioso di essere un neomelodico e lo dico veramente a grande voce perché per tutto quello che ho vissuto e soprattutto per quello che c'è oggi è quello che mi ha fatto crescere, mi ha fatto diventare un uomo e mi ha dato tutto questo, la musica neomelodica. È come dare torto a uno come Nino D'Angelo, voglio dire, dice, ma a me mi volete mettere in mezzo ai neomelodici, ma non per discriminarli, ma io sono nato negli anni 80 quando veramente non esisteva nulla e si vedevano le canzoni di Giacca, si chiamavano, che erano canzoni dove c'erano le sceneggiate del teatro, no? E io mi sono inventato tutte le canzoni d'amore, sono stato il primo, ma quando è uscito il neomelodico erano 15 anni dopo, quindi io già non ero più neomelodico, ero un vecchio melodico perché avevo già 35-40 anni, quindi dico, come dare torto a uno dei più grandi artisti della storia, uno che ci ha fatto sognare, dico, uno che è cresciuto in casa nostra, io con mio padre che a 18 anni si è sposato con mia madre col caschetto biondo, quindi immaginate mio padre col caschetto biondo, c'è una fotografia vestito da sposo col caschetto biondo come Nino D'Angelo, quindi in casa mia si è sempre mangiato pane Nino D'Angelo e io questo uomo lo stimo tantissimo e per me è forse uno dei più grandi artisti che abbiamo nella musica napoletana. Voglio regalarvi questo.